Treviso piange l'improvvisa scomparsa del professore Emanuele Bellò, 78 anni. È morto nella notte a seguito di un malore. Già insegnante di lingue, Bellò era specializzato in dialettologia, cultura e storia locale. Da decenni autore del pronostico dello storico calendario Schieson Trevisano, Beppo Gobo da Casier, considerato il più antico calendario d'Europa, pubblicato dal 1716, e la sua passione per il territorio e la cultura popolare si è concretizzata in decine di pubblicazioni sulle tradizioni popolari venete e trevigiane, dal Panevin a San Martino alla storia dei cavalli razzapiave ai canti popolari e di vecchi mestieri. Lunga la collaborazione con il gruppo folcloristico trevigiano per il processo a Aveccia, suo il vocabolario del dialetto trevigiano della destra piave. Così descrisse nel 2015 alla presentazione dell'annuale edizione dello Schieson Trevisan il dialetto. È la lingua della terra, non della campagna. La terra comprende anche la città, è la lingua della natura proprio originaria, che non ha intermediazioni, perché il dialetto si impara a casa, dalla madre, dal padre, dagli amici, non si impara a scuola, dai giornali o dai corsi di lingue. Emanuele Bellò lascia la moglie Marinella, la figlia ed il nipote. La data dei funerali non è ancora stata fissata.